Vedi, in cima c'è Don Lino, poi io, e sotto tutti gli altri pesci. E qui ci sono io. No! Poi c'è il plankton, le amebe unicellulari. E poi ci sono io. Ti sto arrivando, calma, i coralli, gli scogli, poi la cacca di balena, e infine tu. E no, così non vale.